Il peso che portiamo è amore. Sotto il fardello di solitudine, sotto il fardello dell'insoddisfazione, il peso che portiamo è amore. Chi può negarlo? Il sogno ci tocca il corpo, nel pensiero costruisce un miracolo, nell'immaginazione s'angoscia fino a nascerne l'umano. S'affaccia dal cuore, bruciando di purezza, poiché il fardello della vita è amore. Ma noi il peso lo portiamo stancamente e dobbiamo trovar riposo tra le braccia dell'amore. Infine, trovar riposo tra le braccia dell'amore. Non c'è riposo senza amore, né sonno senza sogni d'amore. Sia matto o gelido, ossesso d'angeli o macchine, il desiderio finale è amore. Non può essere amaro, non può negare, non può negarsi se negato. Il peso è troppo, deve dare senza nulla in cambio, così come il pensiero si dà in solitudine, con tutta la bravura del suo eccesso. I corpi caldi splendono insieme, al buio la mano si muove verso il centro della carne, la pelle trema di felicità e l'anima viene gioiosa fino agli occhi. Sì, sì, questo è quel che volevo. Ho sempre voluto tornare al mio corpo, dove sono nato.